Volevo che le città fossero splendide, piene di luce, irrigate d'acque limpide, popolate da esseri umani il cui corpo non fosse deturpato né dal marchio della miseria o della schiavitù, né dal turgore d'una ricchezza volgare. Che gli alunni recitassero con voce ben intonata lezioni non fatue, che le donne al focolare avessero nei loro gesti una sorta di dignità materna, una calma possente, che i ginnasi fossero frequentati da giovinetti non ignari dei giochi né delle arti, che i frutteti producessero la più bella frutta, i campi le messi più opime. Volevo che l'immensa maestà della pace romana si estendesse a tutti, insensibile e presente come la musica del firmamento nel suo moto, che il viaggiatore più umile potesse errare da un paese, da un continente all'altro, senza formalità vessatorie, senza pericoli, sicuro di trovare ovunque un minimo di legalità e di cultura. Che i nostri soldati continuassero la loro eterna danza pirrica alle frontiere, che ogni cosa funzionasse senza inciampi, l'officina come il tempio, che il mare fosse solcato da belle navi e le strade percorse da vetture frequenti, che in un mondo ben ordinato i filosofi avessero il loro posto e i danzatori il proprio. A questo ideale, in fin dei conti modesto, ci si avvicinerebbe abbastanza spesso se gli uomini vi applicassero una parte di quell'energia che vanno dissipando in opere stupide o feroci.